giorno e notte sciolate, tu che dormi io sto a guardare, la grava nasconde in oscuro, ho ripreso vizi e fumare. E allora perché uscivi con lui? Perché parlavi solo con lui? Ma lo vuoi capire, stupido? Che tutto quello che ho fatto l'ho fatto solo per te. Perché? Perché io ti amo e amo solo te, capisci? Ma c'è qualcuno qui? No, perché? Allora ce l'hai con me? Sì, con te. Ma io ti ho sempre amata. Io ti ho sempre amata, seguita, spiata. Ogni sera venivo qua e da questo balcone ti guardavo, ti ascoltavo mentre facevi la musica per le mie parole. Chiudevo gli occhi e ti sentivo tra le mie braccia, mentre tu suonavi la mia canzone, quella che avevo scritto per te e che pensavo che non ti piacesse. Quella è l'unica bugia che ti ho detto. La verità è che non mi andava di dividerla con nessun altro, perché l'avevi scritta per me. Ti ho fatto tanto male, vero? Tanto. Ma ti perdono. Perché mi perdoni? Perché ti amo. Ti amo e non sono mai riuscito a dirtelo come volevo. Ogni volta che ci provavo mi mancavano le parole. C'era sempre tanta gente intorno a te. Più allegra, più in gamba, più tutto. Che accidente ti sarebbe importato di uno come me? Sta vita a regalarsi a qualcuno. Che sai c'è? Una vogliono innamorata e una vogliono dare quella a te. Come me? Che dica? Ma a te nessuno ti può somigliare. Tu sei unico, sei solo. Mi sai capire, mi sai pigliare, mi sai imbrugliare. Tu sei tutto, sei la speranza che mai hai avuto niente e all'improvviso tieni tutte cose. Tieni a te. Com'è bella. E quando l'hai scritta? Che cosa? Questa poesia. Ma non è una poesia. Dai, non mi dire che l'hai inventata adesso. No, non ho inventato niente. Me l'hai suggerita tu. Guardandoti negli occhi ci leggo tutti i miei pensieri. Anche tu sei sempre stato nei miei pensieri, fin da quando ero piccola. Mi ricordo. Ti ricordi quando ero piccerino? Ti chiamavano bambolino. E a te sei mensella. Sai che significa semenzello? No, dimmi. È un chiodino piccolo. Siccome ero piccolo, giocavo bene a pallone. Passavo sotto il cosce i giocatori. E mi chiamavano così. Come ti voglio bene, bambolino? Come te voglio bene, semensella. Aspetta, dove vai? Oh, non correre, non correre.
Guarda che strano. In questo fotoromanzo c'è una storia che sembra proprio la nostra. Anche lei parte. Però lui è sorridente, non è triste. Beh, loro già conoscono il finale. Proprio per questo è un fotoromanzo. La nostra storia non è stata ancora scritta. E non sappiamo come andrà a finire. Nino, guarda, se è così, preferisco che tu domani non vieni alla stazione. Veramente, non lo sopporto di vederti così. Non posso. Ho promesso a tuo padre di accompagnarti e poi preferisco che stiamo insieme fino all'ultimo. Dai, Nino, del resto parto domani. Cerchiamo di non pensarci, ti prego. Andiamo. Di là, vieni. Lo sai anche tu che mi dimenticherai, vero? So che hai detto una cosa che non stai pensando. Io penso solo a domani. Quando mi sveglierò, vedrò la tua persiana chiusa e mi illuderò che forse sei ancora con me e che non sei partita più. Nino, promettimi che quando finirà la scuola staremo un'altra volta insieme. Te lo prometto. L'amico più caro mi sfogherò, con la voce sempre più stanca. Dove andrò senza te io non lo so, sulle mura il tuo nome scriverò, solo nel letto impazzirò, la tua foto sul petto e griderò. Grazie amore, e ti sotto vento si desciare e non t'ha da guardare nessuno. Dove andrò senza te io non lo so, a parlare col buio mi fermerò, con l'amico più caro mi sfogherò, con la voce sempre più stanca. Dove andrò senza te io non lo so, sulle mura il tuo nome scriverò, solo nel letto impazzirò, la tua foto sul petto e griderò. Grazie amore, e ti delle lacrime che chiama ancora. Ciao amore, tu te ne vai a me se cielo cuore.
io vorrei sapere una cosa da te. Dico una cosa. Avanti, parla. È un mese che vi sentite per telefono con la tua fidanzata. Un mese. Si può sapere quali sono i problemi che ti assillano? Il problema è che non riesco a stare senza di lei. E non la posso sentire solo per telefono, la devo vedere, guardare, parlare. Starle vicino è un'altra cosa. Allora che devi fare? Che ti serve? Un treno. E allora tocca andarla a rubare alla stazione. E magari un rapido. Vabbè. E allora che vuoi? Senti, Lucio, io vado, ho deciso, parto. Finalmente. Vado a Milano. Finalmente. Faccio bene. Eh. Fammi una cortesia. Se vedi i miei amici, Certo. digli che io non mi dimenticherò mai di loro. E se un giorno avrò fortuna, saranno sempre loro a suonare per me. Stai tranquillo. E mi raccomando a mamma. Stai tranquillo. Non le mancherà nulla. Lo sapevi che tu sei sempre meglio amica mia. Grazie. Senti, Nino, Dimmi. io ti volevo chiedere una cortesia. Certo. Se tu un giorno avrai fortuna, e io te ne auguro tanta, mi presterai 1 milione. E che devi fare? Devo far cambiare i denti alla mia ragazza. No, io te ne do 10, così cambi proprio la ragazza. Anche questa è un'idea, eh? Il palazzo mio che aria di malinconia le ha cambiato casa, non è più vicino a me. Maledetto treno tu che l'hai portata via e non ne hai pensato che era tutta vita mia. Più cresceva in tuo cuore tutte e due, che sto grande amore le portate gli sattori. Maledetto treno tu, nemico del mio bene, se non è così valla a pigliare, valla a venire. Non può capire per me com'è importante, quei suoi capricci mi mancano tanto, le sue persiane nel buio abbassate fanno morire a chi è innamorato. Lei mi cantava ad un balcone, la sua chitarra stasera non sento e nel mio cuore un ti amo si è spento. Mio nemico treno, tu che l'hai portata via, tua conosce strade di New York è stata mia. Portami con te per sotto a queste gallerie, salvano st'amore, non straccia che sta poesia. Non può capire per me com'è importante, quei suoi capricci mi mancano tanto. Sei contenta per il regalo? Moltissimo, Nino, grazie. Oh, Nino, sono così contenta. È un anello bellissimo, ti sarà costato una fortuna. Ho soltanto paura che tu stia spendendo un po' troppo per me. Ma io sono pieno di risorse, Lo so che sei pieno di risorse e io sono orgogliosa di te. Sono certa che sfonderai. Avevi ragione, Sissi, sono proprio qui. Ci cercavate? Ma mi sembrava che avessimo un appuntamento, no? Appunto per questo stavamo qua, vi stavamo aspettando, no? Che
Carino, sembra quasi un anello di fidanzamento. Ti piace? Gliel'ho regalato io. Beh, ma allora festeggiamo. Non mi sembra il caso, andiamo via. Forse preferiscono stare da soli. No, aspettate, perché? restate. Anzi, sono contenta, Sissi, che tu sia la prima a sapere di noi due. Ragazzi, venite qui. Ah. Cameriere! Ciao Nino! vai. Ciao Anna! Bene, auguri! Complimenti! Ciao. Complimenti! Che bella Senti, perché non ce ne andiamo a ballare? Certo. Che bei Sono fidanzamenti! innamorati coppie. Ciao, a dopo! Ciao Anna! Li hai invitati tu a quelli là? No, veramente oggi ho incontrato Sissi, ma eravamo rimasti così, sul vago. Dì, ma ti dispiace? No. E per essere felici mi basta averti vicino. Nino, ti prego, dimmi che cos'hai. Sono giorni e giorni che hai il muso. Non ci vediamo più neanche la sera. Che cosa ti è successo? Niente, Anna, è che sto scrivendo un sacco di cose e ho bisogno di tanta tranquillità. Nino, sii sincero con me. Mi vuoi ancora bene come prima? Certo. Anna, ascolta. Qualunque cosa debba accadere, ricordati che io ti amerò per tutta la vita. E se un giorno tu dubitassi, basta che guardi questo anellino e lui ti dirà che il mio amore è sempre con te. Oh, Nino. Io ti amo, Nino. Baciami. Tieni. È soltanto un piacere che mi fai. Sai, è un momento difficile per me, ma può passare da un momento all'altro. Non devi preoccuparti. Per me è una sciocchezza. Anzi, perché non fai una bella cosa? Vieni a vivere qui, così risparmi. E con Anna? Come faccio se lo viene a sapere? E noi non glielo diciamo. Facciamo in modo che lei non venga a sapere niente. Cosa ne pensi? Nessuno saprà nulla di quello che succederà tra noi due. Allora? No, non posso. L'amo troppo, non posso tradirla. Non mi era mai successo che un uomo si rifiutasse di avere un'avventura con me. E per di più dopo aver preso 300.000 lire. Ma io ti ho chiesto solo un prestito. Vedrai che te li restituirò. Ma certo. Eppure, sono sicura che ci rincontreremo. E probabilmente sarà diverso. Vedrai. Molto diverso. Pensi? Certo che lo penso. Beh, allora se lo pensi, può darsi. Comunque, grazie. Ciao. Ciao. Rispondo io, papà. Pronto? Pronto, sei tu, Nino? Sì, Anna, ascolta. No, ascolta tu, sono molto arrabbiata con te. Sì, mi ha raccontato tutto. E che t'ha detto? Non è vero niente. Per favore, Nino, puoi lasciarmi parlare? Non mi importa un accidente se non hai una lira. La cosa che non sopporto è la mancanza di fiducia. Potevi dirlo a me, avrei chiesto aiuto a papà. Ma perché non me ne hai parlato? Ma guarda, Anna, non la mettere su questo piano. Io so che tuo padre ha i suoi problemi. Questi sono problemi miei e non voglio che gli altri si preoccupino per me. Va bene? E non prendertela così. Lo sai che sono un bravo ragazzo. Vedrai, riuscirò a farcela, diventerò qualcuno. E tu sarai la mia donna, il mio unico amore, il mio sogno, la mia vita. Ti amo, Nino. Ti amo con tutta l'anima. E sono certa che tutto andrà come speri, amore. Sì, Anna, so che riuscirò a farti il felice. telefono! Scusa, ora devo riattaccare. Ci vediamo domani. Ciao. Ciao, ciao Anna, ciao. Ti amo. Va bene? Ciao, ciao, ciao. Ehi, Nino. Ciao. Ciao, e che ci fai tu qui? Ho saputo che lavoravi qui e sono passata a salutarti. Mi fa piacere vederti. Sì, senti, se sei venuta per quei soldi, poi te li darò, non ce li ho adesso. Ma no, non ci penso neanche ai soldi. Volevo solo sapere come stavi. Sì, mi dispiace, ma adesso vado proprio di fretta. Aspetta un attimo, non puoi parlare un po'? Giovanni, mettiti a disposizione della signorina. Grazie. Nino, Ciao. Nino, aspetta. Ciao. Ciao. Scusa il ritardo, è molto tempo che aspetti. No, non ti preoccupare. Andiamo. Ah, Nino, c'è un problema. Dovrei tornare a casa perché i miei sono andati da alcuni parenti e io devo fare la guardia alla casa. Ah,
Beh, allora io vengo a casa tua e faccio il ladro. Così giochiamo a guardia all'aria. Ti piace? Sì. Andiamo. Te la ricordi ancora, vero, questa canzone? Come potrei dimenticarla? È stato per merito suo che ti sei deciso a parlarmi, no? Hai ragione. Ed è stata anche per colpa sua, se mi hai trattato come un idiota. Senti, vogliamo cominciare a litigare? Se vuoi, sì, a me piace litigare, anche perché mi sento forte. Vuoi litigare con me? Dai, vieni, forza. Ma ce l'hai i guanti? No, è meglio senza guanti. Oh, ma però ero a posto, ma più forte me. Ma vedi che sono più Anna! forte di te, eh? Vedi? Tu vieni con me. Ma ti possiamo spiegare tutto. E tu sta zitta. Rimani qui, Anna. Mamma, ascolta, ti prego, stammi a sentire. Ne parliamo dopo. Ma mi lasci spiegare? Sistemeremo questa faccenda in modo definitivo, senza tanti discorsi. Lei ha ragione, ma io non volevo. Ma dopo tutto quello che ho fatto per te, ma io ti ho sempre trattato come un figlio, capito? Lo so. E adesso mi accorgo di aver sbagliato tutto. No, lei non ha sbagliato niente, io sono un bravo ragazzo. Ma quale bravo ragazzo? Dai retta a me, vai, bravo ragazzo, vai. Non ho fatto niente di male, sono un bravo Continua ragazzo. col bravo ragazzo. Sono io che ho sbagliato perché ho dato troppa fiducia a tutti, va bene? Vai, per favore, vai. E non tornare più, hai capito? Non tornare più! E quanta strada cammina parlando solo io con me parli te. Tutte persone che incontro con me se sta via assomigliano a te. Cerco scusa a tanta gente che gli fermi non sei tu. Faccio dello croce verbo ma la come sei tu. Senza niente, notte senza sogno, niente da ti porta a me. Tutti a così strani, non è mai rimane, e portato tempo con te. Giorni senza cuore, notti senza amore, solo il tuo ricordo con me. Fumo non comando, poi penso a chiagni, non ce la faccio più senza te. Giorno senza sole, notte senza luna, solo tanta voglia di te. Tu il mio chiodo fisso, la tua foto in tasca, per averti sempre con me. Fatemi male in cuore stasera, non voglio che resti con me. Voglio restare soltanto io pensando che a me è che sta sempre qua. Com'è bella sta voce, quanto bene che mi fa. Lasciami male in cuore, tu sei troppo verità. Senza niente, notte senza sonno, niente da ti porta a me. Tutti a così strano, non è mai rimane, e portato tempo con te. Giorni senza cuore, notti senza amore, solo il tuo ricordo con me. Fumo non fumando, odio penso a giorni, non ce la faccio più senza te. Giorno senza sole, notte senza luna, solo tanta voglia di te. Tu il mio chiodo fisso, la tua foto in tasca, per averti sempre con me. Chi si vede? Ciao. Ciao. Senti, non ti sembra un po' scomodo parlare in questa posizione? Perché non vieni fuori di lì? Dai. Vabbè. Se sei venuto per quei soldi, adesso non ce li ho.
Poi te li darò. Senti, Nino, non me ne frega niente di quei soldi. Sono innamorata di te. Vedrai, con me sarai felice. Ma te l'ho detto 1000 volte, sei troppo alta. E poi amo Anna. L'ho capito, ma almeno prova. No, non posso amare 2 donne. Perché? Perché il fisico non me lo permette, ecco. Stupido. Dai. Io sono un tipo insistente, Non cocciuto. fare così, mi metto paura, eh. Paura di che? Questa è violenza carnale sui minorenni. Ma non è nessun tipo di violenza. E poi Guarda chi è? che Chi è m'arrabbia. minorenne? Ti voglio bene. Io Lasciami voglio vivere stare, con te. Altrimenti Altrimenti cosa? ti sporco il vestito. Ma chi se ne frega? Stringimi, Nino. Ah, Allora non è soltanto una questione di soldi. Scusate il disturbo, devo aver sbagliato garage. Anna, non è il caso. Non è come pensi. Infatti, niente è come pensavo. Ero venuta qui per dirti che ero pronta anche ad affrontare i miei genitori se fosse stato necessario, ma ora non più. Fai pure quello che ti pare, ma dimenticami. Ma dai, Anna, non fare tante storie. Non è successo niente tra me e Nino. Non è mica la fine del mondo. Già, in effetti, è solo la fine tra lui e me. Accidenti anche all'anello che non esce. Anna, Ah, poco male. Un problema di meno. Anna ce la siamo tolte dai piedi, questo è certo. giusto. E non è la sola che ti sei tolto dai piedi. Ehi, ragazzi, ma da quale fotoromanzo uscite? Che ti frega. Questa è l'ultima puntata. Ciao Nino. Come ha fatto a trovarmi? Poi mi stai sottovalutando, sono un maggiore dei carabinieri io, eh. Forse mi ha portato il foglio di via. Ma io sono qui per sapere come stai. Anna come sta? Anna è fuori pericolo. Nino, io so tutto. Grazie a te, la mia bambina è salva. Io sono venuto per chiederti scusa. Ho sbagliato. No. Abbiamo sbagliato tutti e due. Vogliamo bene alla stessa persona. Voi come padre e io come innamorato. Ora è tutto passato, cara. Sono così felice che non immagini. È stato un miracolo. Bella di mamma. Ecco papà che arriva. Ciao, papà. Nino. Ciao Anna. Vieni qua, tesoro. va? Buongiorno, signora. Come sta? ti senti? Vai, Nino. Nino, Anna, ciao. come ti senti? Beh, insomma. Ti trovo veramente bene, sai? Ce l'hai ancora? Grazie per quello che hai fatto. Mi hanno detto tutto. Ma non l'ho fatto solo per te. L'ho fatto anche per me. Perché non potrei vivere senza di te. Vieni, Bruna, lasciamoli soli. Sì. Quanto mi hai fatto soffrire. Perché sei scappato? E tu perché hai fatto lo scemo? Perché non mi hai fatto parlare? Perché stavi con Sissi? Perché stavo con Sissi? Perché sei un cretino. Perché sono un cretino. Ma ti amo tanto. Ecco, signore, fanno Come 3.000 3.000 lire? Ma non le sembra un po' troppo? E quante ne vuole? Me ne dà una. Una? Ecco qua. Quant'è? 3.000. Ecco. Anna? Anna, dove sei? Sono qua. Ciao. Ciao. Grazie. È arrivata questa per Ah, te. grazie. Ti trovo bene. Lo sai, il dottore ha detto che tra pochi giorni posso uscire. Sono contento. Ma che cos'hai? Non sei felice di stare con me e con i miei genitori? Anna, non vorrei che mi considerassi un ingrato. Ma il fatto che i tuoi mi abbiano portato a casa tua non risolve tutti i miei problemi. La verità è che sono un fallito. Ho provato tutte le strade e mi sento come in un vicolo cieco. Ma che cosa stai dicendo? Voglio mandare all'aria tutto, musiche, canzoni, non mi importa più niente. Io non la penso così. E cosa cambia? Sono gli altri che contano. Infatti. E posso dimostrarti che qualcun altro è d'accordo con me. Guarda qua. Che cos'è? Beh, sai, quando sono arrivata qui a Milano, ho spedito i tuoi versi ad una casa discografica molto importante. Avevano indetto un concorso per la migliore canzone dell'anno. E 2 soltanto sono state prescelte e una di queste è la nostra. Ti illudi? Ho
Ho sempre mancato l'ultima mossa. Ma perché, Nino? Sono sicura che questa volta ce la farai. Sei proprio una brava ragazza. Ti ringrazio per avermi aiutato. Sei veramente meravigliosa. Ringrazio tutti i signori intervenuti a questa manifestazione. Abbiamo in sala i rappresentanti delle più importanti case discografiche nazionali e internazionali, invitati ad assistere alla finalissima di questo concorso che da 30 anni si ripete in questo teatro. Siamo così giunti al momento culminante della serata. Fra pochi istanti conosceremo il nome del vincitore del grande concorso ideato dal settimanale Cioè, che assegna un premio alla più bella canzone dell'anno. Vi ricordo che questo particolare premio è riservato esclusivamente alla composizione poetica. Sono certo che vince Nino. La vera essenza della canzone. Come certamente saprete, la selezione operata da più di 40 giurie nazionali ha decretato degno del massimo riconoscimento solo 2 canzoni. Spetterà quindi al direttore artistico della manifestazione scegliere tra le 2 canzoni la vincitrice assoluta del premio. Signore e signori, il direttore artistico della manifestazione, Franco Mazzi. Grazie. Signori, un attimo di silenzio. Eviterò inutili preamboli. Ti giuro che non lo sapevo. Quanto doveva essere detto sul premio Dove è già vai, stato Nino? illustrato Il ampiamente più dal lontano signor possibile. Henry. Aspetta. Passiamo quindi all'atteso momento. Nino! Mi è stato affidato il compito di scegliere tra le 2 composizioni la migliore. Che è successo? Non è stato Perché è facile andato perché via, sono Nino? ambedue molto belle. Ti prego, aspetta. Anna, tu hai fatto tutto quello che potevi. Mi dispiace. È meglio che vado, ciao. Ehi, Nino, aspetta. Che altro vuoi da me? Hai avuto l'occasione che aspettavi, non ti basta? Congratulazioni, Nino. Sei tu il vincitore. Ti stanno aspettando. Ho Forza, vinto. dai, vieni a cantare la tua vinto. canzone. Ed ecco a voi il vincitore, Nino Esposito. Bravo Nino! Bravo! Auguri, auguri. Grazie. Grazie. Un ragazzo e una ragazza con la stessa idea, nelle mani un libro di poesie, 2 bagagli, poca roba, tanta fantasia, stanno già su un treno che va via, via, via. Un ragazzo e una ragazza l'han giurato a Dio, tuo per sempre io. Una casa tutta loro, una loro vita, questa storia non è più finita. E ci volevo, non sa che bello, è un giorno si vuole essere. E ci volevo, più bene volevo, rimane sempre, tu sarai. Tutto è sempre come la prima volta. Pure quando stiamo appiccicati, non facciamo apposta per far amore e per far pace. Un ragazzo e una ragazza più non sono soli, 2 bambini figli dell'amore. Lei fa già la mamma eppure ragazzina ancora. Io che canta storie di st'amore. E ci volevo, non sa che bello, è un giorno se giorno e sera. E ci volevo, bene prima, rimane sempre, tu sarai. Sempre come la prima volta, pure quando stiamo appiccicati, lo facciamo apposta per far amore e per far pace.